Dio Padre vi benedica, sono Trevor Gaga predicando l'Evangelo da Milano, portando ai fratelli in Italia il mistero del Cristo. Gloria a Dio. Dobbiamo rammentare del fatto che il Signore Gesù ha portato rivelazioni al mondo, non religioni. Rivelazioni e non religioni. Rivelazioni è una cosa che porta nella luce ciò che è vero. La rivelazione è una cosa che svela una cosa nascosto. Gesù Cristo ha portato la rivelazione al mondo, non religione. Ha comandato la luce di brillare sui nostri cuori affinché riconosciamo il mistero del vero Io. Se non conosciamo noi stessi come siamo conosciuti dal Padre in verità, siamo in realtà miserabili, poveri. Siamo morti, perché in realtà il Padre ha generato l'uomo perfetto nella sua somiglianza, nella sua immagine. Un uomo in realtà non è un peccatore. In realtà un uomo è un riflesso della gloria di Dio. Vedendo un uomo è come fosse vedere il Dio vivente, perché l'uomo è stato generato nella somiglianza del Dio e Dio non può peccare. In Dio non c'è le tenebre, in Dio non c'è la morte, non c'è dolore. Ma tutte queste cose sono state nascoste dagli uomini perché il principe di questo mondo, cioè Satana, ha offuscato la mente degli uomini affinché non conoscono quale sia il mistero della loro provenienza dal Padre. Gesù è venuto solo per testimoniare della verità, non è venuto per portare riti religiosi, per arrivare a un Dio in qualche parte del cielo, no. Egli ha portato la rivelazione che porta anche un risveglio agli uomini, affinché possano godere nelle ricchezze della gloria del Padre. Alleluia. Perché tutto ciò che è del Padre è anche del Figlio. Tutte le glorie del Padre appartengono anche al Figlio e noi siamo figli di Dio. Siamo in Lui, in Cristo, un corpo unico. E noi che ereditiamo tutto ciò che è del Padre. Ma se non conosciamo queste cose, viviamo una vita in tribolazioni, con un senso di povertà, nudità, un senso di essere non degno di Dio.
per cui Gesù è venuto sulla scena dicendo che siate perfetti come tuo Padre in cielo è perfetti. Siate perfetti come tuo Padre in cielo, perché in realtà siete nella somiglianza del Padre. Egli ha portato rivelazioni. Oh, alleluia. Paolo scrisse qui ai Corinzi, secondo Corinzi capitolo 4, versetto 3, se il nostro Vangelo è ancora velato, è velato per quelli che sono sulla via della perdizione, per gli increduli ai quali il Dio di questo mondo ha cercato le menti affinché non risplenda loro la luce del Vangelo della gloria di Cristo, che è l'immagine di Dio. Hai visto che quel Vangelo che Gesù ha portato al mondo è quella luce che sta brillando oggi. Quel Vangelo è ciò che porta alla conoscenza dell'uomo il mistero del Cristo, l'immagine di Dio. Non è un Cristo nel cielo, non è un Cristo in Gerusalemme, ma quel Cristo che è in te. Conoscendo questo mistero del Cristo in te, sono le chiavi che apre le porte al regno di Dio. Sono le chiavi che apre le porte e ti dà la possibilità di sfuggire la corruzione e la morte, quella vita miserabile di questo mondo. Gesù ha parlato di qualche chiavi per liberarci, perché Egli è qua per liberare i prigionieri, ma Egli oggi ha dato a noi chiavi del regno del cielo. E con queste chiavi possiamo sfuggire queste dimensioni della morte. Possiamo entrare nelle dimensioni di bontà, di pace, di gioia, di potere assolute. Possiamo regnare davvero da figli di Dio. Ma quelle chiavi sono nel conoscere Cristo in te, conoscere la tua vera natura, conoscere la tua provenienza, la tua unità con il Padre, perché in realtà il Padre non condanna nessuno, il Padre non ti ha lasciato mai, il Padre è stato sempre con te. Ma gli uomini non si accorgono di questa verità perché c'è un denso, un spesso velo sopra il loro volto, affinché non capiscono questa unità di uomo con Dio. Egli ha comandato la luce a brillare sul nostro cuore. Sia la luce e la luce fu. Questo è Genesi capitolo 1. Sia la luce e la luce fu. E Dio separò la luce dalle tenebre, ha chiamato la luce giorno e le tenebre notte. E oggi noi siamo del giorno. Perché il sole sta levando su di noi. Noi siamo del giorno. Noi siamo figli della luce perché Egli ha comandato la luce a brillare nel nostro cuore, portando la conoscenza del vero io che è nella somiglianza di Dio. Il vero io è il Cristo in me. Questo è l'Evangelo dal cielo, non è un Evangelo che porta nuovi riti, confessioni ogni giorno. Non dobbiamo fare riti di battesimi, vari riti che vediamo in giro.
non servono più, perché quelle cose erano come le ombre delle cose a venire. Adesso quella che è vero è giunta a noi e siamo ammoniti di entrare nella perfezione lasciando le cose elementari religiose degli uomini. Se pratichiamo ancora religione siamo ancora nelle tenebre spirituali, e noi non possiamo in realtà entrare con libertà a godere di tutto ciò che il Padre ha riservato per noi. Se viviamo ancora in quelle dimensioni delle religioni siamo ancora come bambini, e finché un bambino rimane un bambino non può ereditare i beni dei suoi padri. Ma ora il momento è arrivato per andare verso la perfezione. Paolo scrisse nel Ebrei capitolo 6, 1: perciò lasciando gli insegnamenti elementari intorno a Cristo. Gli insegnamenti elementari, gli insegnamenti terreni, tutte quelle cose legate alla legge di Mosè, tutti quei riti che oggi sono entrati anche nella Chiesa, nelle varie denominazioni, nelle varie religioni del mondo. Questi sono riti umani, cercando di arrivare a Dio, cercando di piacergli, di fare sacrifici, tutte queste cose per piacere un Dio lontano, un Dio che è arrabbiato. Inginocchiandosi dinanzi a un croce, facendo la confessione dinanzi a un prete. Tutti questi sono, atti religiosi che non può portare l'uomo alla vita eterna. Ricevi questa parola con umiltà. Ricevi queste parole con umiltà. Dobbiamo lasciare le vecchie tradizioni degli uomini e ricevere dall'alto in questo momento questa rivelazione che sta brillando dal Padre, portando la conoscenza del Cristo in me. Io sono figlio di Dio, io sono stato riconciliato dal Padre, io sono uno con il Padre. Il Padre mi ha amato con quell'amore con cui ha amato Gesù Cristo, perché siamo come Lui, come Egli è, così siamo in questo mondo. È una cosa meravigliosa. Alleluia. Andiamo avanti, Ebrei capitolo 6. Perciò lasciando gli insegnamenti elementari intorno a Cristo, teniamo a quello superiori e non stiamo a porre di nuovo il fondamento del ravvedimento delle opere morti e delle fede in Dio, delle dottrine dei battesimi, delle imposizioni delle mani, delle resurrezioni dei morti e del giudizio eterno. Hai sentito? Lasciamo quegli insegnamenti elementari. Tu sai, gli ebrei credevano di una risurrezione futura. Credevano che arriverà un giorno in cui gli uomini che sono morti nei loro cimiteri li alzeranno. Avevano tutti questi, credenze religiose. Imposizioni delle mani, battesimi, tutte queste tradizioni degli uomini. Pensando che queste cose puoi portare un uomo alla perfezione, ma in verità sono
tutte le ombre a quella cosa che doveva venire, e quella cosa che doveva venire è già venuto, cioè il Cristo. Egli è già venuto adesso nel mondo. Dobbiamo entrare a vivere di nuovo, una nuova vita in Lui. Teniamo alla perfezione, siate perfetti come tuo Padre è perfetti. E tuo Padre è spirito, tuo Padre non è carne e sangue. Siate come il tuo Padre. Risvegliati, conoscere la verità. Sia la luce. Quando brilla la luce, arriva la conoscenza del vero io. Perché ciò che è stato nascosto da me è portato alla mia conoscenza. È del conoscere che io sono uno con il Padre. È una coscienza, è un stato di essere. Allora, Gesù era il primo a confessare che il Padre dimora in me. Se mi vedi, vedi anche il Padre. Se mi tocchi, tocchi anche il Padre. Tommaso aveva chiesto a Gesù, Gesù, facci vedere il Padre. Ma la risposta di Gesù era, ma Tommaso, io sono stato con te in questi anni e tu non mi conosci ancora? Se mi vedi, vedi anche il Padre. E più avanti Gesù disse, quelle opere che faccio io farete anche. E quale sia questa opera? Di rivelare il mistero del Dio in me, il mistero della pietà. Perché gli uomini sono accecati dal fatto che loro sono in realtà il tempio di Dio. Sei addormentato, sei morto quando non conosci che tu sei il tempio di Dio. Sei morto quando non conosci che Dio abita in te. Tu sei quell'abitazione eterna del Signore. Dentro te c'è un corpo non fatto di mani. C'è un corpo incorruttibile che è la dimora del Dio onnipotente. Egli abita in te. Tu sei il tempio di Dio. Però ci vuole un risveglio per conoscere questa cosa. Periamo nell'ignoranza, periamo nella povertà, viviamo una vita miserabile quando non conosciamo le ricchezze della gloria che è già dentro noi. Per cui Egli sta dicendo sia la luce. La rivelazione ha portato la rivelazione del Cristo, non la religione. Perché un uomo non può essere giustificato dinanzi a Dio. Tu puoi provare tutto ciò che vuole come un uomo mortale per essere degno del regno di Dio, ma è impossibile che carne e sangue eredita ciò che è Dio. Ciò che eredita il regno di Dio è spirito. È il regno del figlio amato del Cristo, del Dio, cioè Cristo. È il regno del Cristo in te. È una cosa bellissima. Alleluia. Il Padre ha mandato lo Spirito Santo a noi per testimoniare del Cristo in noi, per testimoniare del quell'uomo perfetto in noi. E mentre ascoltiamo questa verità dello Spirito Santo, siamo trasformati. C'è un tipo di conformazione. Noi non camminiamo più secondo la corsa di questa età, ma camminiamo nella rivelazione del Cristo adesso. Camminiamo nello Spirito, perché siamo esseri spiriti. Noi non siamo di questo mondo. Alleluia. Leggo una cosa veloce, Giovanni capitolo 16,
Giovanni capitolo 16 dal versetto 12. Queste sono parole di Gesù. Ho ancora molte cose da dirvi, ma non sono per ora alla vostra portata. Alleluia. Quando però sarà venuto Lui, lo Spirito della verità, Egli vi guiderà in tutta la verità, perché non parlerà il suo, ma dirà tutte quelle che avrai udito e vi annuncerà le cose a venire. Egli mi glorificherà perché prenderà del mio e vi lo annuncerà. Tutte le cose che ha il Padre sono mie. Per questo ho detto che prenderà del mio e vi lo annuncerà. Allora, visto che lo scopo dello Spirito Santo è di portare alla luce le cose che appartengono al Cristo e al Padre. Allora, lo Spirito Santo è qua per, diciamo, come un guida, riportandoci di nuovo a quel stato, diciamo, coscienza perduto nell'Adamo. Perché siamo tutti sviati. Abbiamo vissuto una vita, diciamo, sbagliata nel carne e sangue. Come quel figlio prodigo, siamo tutti sviati dal Padre. E abbiamo vissuto una vita nella carne, nella dissolezza, nella concupiscenza. Abbiamo vissuto nella carne, tra i porci. Abbiamo sofferto molto nella povertà. Abbiamo vissuto nel carestia spirituale. Abbiamo sofferto molto a causa dell'ignoranza. Ma lo Spirito Santo è qua per portare un risveglio, annunciando a noi le cose che appartengono al mondo del Cristo, a Cristo il vero, annunciando queste cose a noi, facendoci vedere le cose a venire. Le cose a venire sono le cose che riguardano il regno di Dio. Alleluia. In Giovanni 15:26, questo sono ancora parole di Gesù. Giovanni 15:26, ma quando sarà venuto il Consolatore, che io vi manderò da parte del Padre, lo Spirito della verità che procede dal Padre, egli testimonierà di me. E anche voi mi renderete testimonianza perché siete stati con me fin dal principio. Alleluia. Ha visto che lo Spirito Santo qua è qua per rendere testimonianza del Cristo, portando alla luce la conoscenza del Cristo. La conoscenza del Cristo non è una conoscenza di un Gesù storico di 2000 anni fa, non è una conoscenza di un uomo del carne e sangue. Stiamo parlando della conoscenza di quella verità, quell'uomo che è vero. Gesù ha detto che io sono la verità. Gesù non è venuto per predicare secondo la sua carne, bensì secondo quell'identità che aveva dal principio con il Padre. Alleluia, è una cosa bellissima. Allora, lo Spirito è qua per testimoniare del Cristo, che è l'immagine e la somiglianza di Dio. Egli è dentro te. Alleluia. Questo è ciò che il Padre mi ha mandato a predicare. Non mi ha mandato in Italia per formare una nuova religione, un nuovo movimento. Tu devi ascoltare da alto e arrivare a questa altissima conoscenza, perché tu sei già perfetto, tu sei già riconciliato al Padre. Alleluia. Visto che quando il figlio prodigo è tornato a sé, la Bibbia dice che quando è tornato al Padre, il Padre lo ha accolto subito. Il Padre ha detto a lui che tutti ciò che ho sono anche tuoi. Alleluia. Dio non ci ha mai lasciato. Egli è stato sempre con noi, però dobbiamo svegliare adesso e
diventare partecipi coscientemente nelle ricchezze della gloria riservata al Figlio di Dio. Grazie a Dio perché Egli ha portato alla luce il mistero del Cristo. Ciò che abbiamo visto in Genesi capitolo 1 sta accadendo adesso nella nostra vita. Sia la luce. Perché quel, conto della creazione in Genesi capitolo 1 in realtà è un conto allegorica, profetica. Il Padre sta comandando luce nel nostro cuore perché quel tenebre che copriva le acque, le abissi, rappresenta l'ignoranza nell'uomo, nel cuore dell'uomo. Quando viviamo nella carne, con una coscienza puramente materiale, carnale, pensando di essere della terra, siamo nelle tenebre. E finché viviamo in un'identità sbagliata, soffriamo tante cose. Sì. Diventiamo schiavi della corruzione. Diventiamo polvere come Adamo. Ma Egli è qua per liberarci. Grazie al Signore per questa testimonianza. Preghiamo queste parole. Si rivolge a i credenti e i fratelli in tutte le parti d'Italia. Alleluia. Portando guarigione, pace. Alleluia. Nel cuore di tutti. Dio vi benedica. Se vuoi altri messaggi potete andare a www.illuminationididio.it o www.apocalissidicristo.it. Abbiamo anche siti inglese e francese. Dio vi benedica. Amen. Innalzato su nel cielo, io vedo il mio Signore. I miei occhi hanno visto il Re, l'agnello